La puntata di oggi è una puntata particolare, parla di un caro amico che non è più fra noi, un poeta nato a Sarandi, Buenos Aires, in Argentina, da genitori di origine calabrese, Pasquale Aurelio Foti, detto da tutti Nuccio. Pasquale si trasferì a Roma all'età di 11 anni e si diplomò in economia. Sposò la sua amata Teresa nel 1983 e pochi giorni dopo un incidente stradale gli causò gravi invalidità. Pasquale ha lavorato come collaboratore scolastico fino alla pensione, amato e ben voluto da tutti, fino al 2013. Nel maggio 2017 purtroppo smette di lottare, ma il suo ricordo è vivo nel cuore di Teresa, che continua a far vivere la sua poesia. Io ho scelto appunto di prendere alcune delle sue liriche e di omaggiare la memoria di Pasquale in questa puntata. E alla fine ce ne sarà una mia che è stata dedicata a lui. Ricordati di me quando il tuo cuore sarà affamato. Pensami nei tuoi momenti tristi. Parlami quando non ci sono. Scrivimi se vuoi mandarmi un messaggio, se vuoi dirmi qualcosa, fai semplicemente ciò che mai pensi. Fammi andare in quei posti dove non serve fingere, perché tutto è visibile e ogni risposta è invisibile. Comprenderai l'importanza di una persona speciale solo quando si sarà allontanata. Il tempo non aspetta, fuggi via. È bello alzarsi e avere idee da vivere, ma il tempo è il suo tempo. Il tempo è l'istante di un respiro. È inarrestabile e le parole e i pensieri compongono versi di un'assillante poesia. Ogni tempo ha il suo tempo e noi, imperfetti, antichi, maturiamo umiltà e sensibilità. È bello alzarsi. C'è un fuoco che brucia ma non lo vedi, c'è un dolore che fa male ma non si vede. Quanto a pagamento può dare qualcosa che non vedi ma senti? Non è facile per niente amare. Tutto è così dolce, ma diventa così amaro quando non c'è. È un fuoco continuo, ma non lo vedi. E mentre piove, cala la sera. In questa dolcezza inquieta, tra il sublime e il profano, il tempo si ferma. E i giorni passano, tra una gioia e un dolore. Nei miei dolci pensieri irrequieti, colori impazziti, spesso la vita è strana, dura, selvaggia, crudele. Tanti sacrifici e poi, improvvisamente intorno, c'è il nulla, una mite pioggia di lacrime e sospiri al vento. Sono qui, all'ultimo verso di una poesia, ribelle, intelligente, alternativa. Dentro nasconde una bellissima e intima fragilità. Com'è lontano il mio passato, oggi è tutto più chiaro e sereno. È così vero. Immensi prati verdi, una casa in campagna, un po' di sole e lentamente il tempo scorre. Ricordo i miei silenzi, quando le parole saranno esaurite. Chiudi gli occhi, con le tue braccia accarezzami la schiena mentre dolcemente mi addormento. Ricordo i miei scritti che ti hanno nominato più volte. Ascolta la felicità di averti incontrata. Ricorda i tanti impetuosi brividi di emozionanti liti. Dimenticami, ma ricorda. Là in quel mare dove ci sono i tuoi occhi, tutto è un piacere gradito. Oggi, quel mare, quel cielo, quel sole, niente più come prima. Spariscono in un nulla i miei pensieri. Tu non ci sei più qui con me. Questa lirica è dedicata al padre. Ricordati di me, di quell'irragionevole e illogico, un po' folle, modesto individuo, quando nella lettura d'un verso vorrai pensarmi. Poi quando sarò lontano, tu lo sai che verrà il tempo infinito e di me non avrai più parole, ricordati. La vita mia, come tante, è un fiore spinoso, in cui tutti i petali sono le illusioni e ogni singola spina la realtà. Cosa farei senza di te? Sarei solo un povero uomo. Se solo tu non ci fossi, io non so come vivrei senza di te, cara mia, cuore, vita, sei il mio pensiero più dolce. Tu sei la rosa che tra le pagine della mia vita è presente, quando apro gli occhi e il tuo profumo mi inebri ancora. Adesso la lirica, voglio pensarti, che io ho dedicato a Pasquale in un momento in cui lui si era allontanato dal web e io pensavo che non ce l'avesse fatta. Invece poi dopo
diversi mesi è ricomparso per poi sparire definitivamente. La lirica è voglio pensarti, finalmente libero, mentre cavalchi veloce e felice nelle selvagge praterie della tua amata terra. Avevi il sorriso della gioventù e la speranza del domani. Sul viso la gioia di vivere ogni giorno nonostante le sofferenze. Avevi sempre parole d'affetto, anche quando il buio ti invadeva, togliendoti il respiro. Uno spirito libero che voleva ritornare alla sua terra. Voglio pensarti, finalmente libero, mentre declami al vento i tuoi versi, dimostrando che tutto ha un senso. Voglio salutarvi come abitualmente salutava Pasquale, tutti gli amici. Buenos días, mundo.